Buongiorno e ben trovati. Nel video di oggi vi voglio spiegare un po' come risolvere tre principali problemi che hanno chi inizia un po' a masticare l'equitazione naturale e si cimenta sui primi giochi, quelli da terra, e anche con l'attrezzatura, in particolar modo con questo stick qua che per chi inizia non è proprio il massimo da tenere in mano e da usare. Il momento in cui vedo fare più frequentemente questi errori è quando le persone provano a spostare il cavallo o sull'anteriore o sui posteriori. Cos'è che il primo errore che viene fatto? È usare lo stick senza, per fare il porcospino, senza trovare un punto d'appoggio che sia adatto per lo stick. Mi spiego meglio. Se io vado a spostare il posteriore e appoggio lo stick in questo punto qui io posso spostarlo, vedete? Perché ho un punto d'appoggio, cioè se io vado a forzare qua, il cavallo, anche se lui si sposta, magari io riesco però a non sganciare il mio stick da quel punto lì. Bravo Eros, bravo. Okay? Perché mi rimane agganciato, qui c'è una buchetta, se io ci metto la punta e lo tengo facile lì, perché mi rimane incastrato. Non so se riuscite a capire quello che voglio dire, no? Se lo mettessi qua nel centro mi scivola via da tutte le parti. La stessa cosa è qua di fronte. Se io faccio pressione sulla spalla è facile che mi vada via di qui e di là, basta che il cavallo si muova un po'. La spalla, quando il cavallo si muove, va avanti e indietro, non sta ferma, qui fa così, ok? Quindi è facile che se io faccio pressione qui mi sposti o di qua o di là, il mio stick mi si sposti, e quindi questo non va bene. Qui non si fa mai a questa maniera, come anche qui nel centro è meglio usare la mano o lo sperone se voglio abituare il cavallo a fare fermo, non sto chiedendo nulla, stai calmo, rilassati, faccio vedere una cosa, non sto chiedendo niente. Se io voglio spostare il cavallo lateralmente metterò bravo, grazie, metterò la mano qua come se fosse lo sperone, ok? Ma non lo stick è complicato metterlo qua. Sì, posso provare a metterlo, ma se devo fare poi forza è facile che il cavallo, se mi si ferma, il cavallo se mi rimane fermo non ti do nulla, ora hai fatto niente, è semplicissimo, perché questo, se il cavallo mi sta fermo è facile che lo stick mi vada a destra o a sinistra, ok? Mentre davanti ho un altro punto che posso usare lo stick per far spostare il cavallo, che è questo. Non so se riuscite a vederlo. Qui, in questo punto qui, vedete qui più o meno, c'è un punto in cui fa una buchetta e qui riesco invece a mettere lo stick e eventualmente fare porcospino per far spostare l'anteriore. Vedete? Tac! E lascio. Bravissimo, molto bene. È semplice. Qui lo posso fare, dietro lo posso fare, negli altri punti no, è complicato, quindi non andate a mettere lo stick in zone dove altrimenti, se il cavallo si muove, non riuscite a rimanere lì, perché il cavallo impara quando voi togliete la pressione. Se voi non togliete la pressione, cioè non togliete la pressione perché il cavallo ha fatto bene, ma togliete la pressione semplicemente perché siete incapaci per com'è la situazione in quel momento lì, per il cavallo si muove, voi avete lo stick in una posizione che scivola via, voi state in realtà togliendo pressione, ma non perché il cavallo ha fatto bene, ma perché non riuscite a tenere lì lo stick, e quindi in quel caso lì state insegnando una cosa sbagliata. Tutto qua, non è diciamo per altri motivi che è fondamentale, è perché voi dovete imparare a rilasciare quando il cavallo fa bene e non a rilasciare perché non riuscite a tenere lo stick lì. Quindi non andate a infognarvi da soli in situazioni che vi portano a degli errori, ok? Quindi questa è la prima cosa. La seconda cosa è che ho visto molte volte lo studente prende lo stick con la mano destra per spostare il cavallo
ok? Invece che usare la mano sinistra. Se io voglio spostare il cavallo e sto alla sua sinistra, lo stick lo devo avere nella mano sinistra. Perché? Perché se io faccio questa pressione qua, bravo, grazie, posso modulare, usando il braccio, l'estensione del mio braccio, posso modulare quanta pressione voglio mettere e in che posizione del collo metterla. Per dire, se io faccio questo, è diverso rispetto che se faccio questo, perché vado molto più avanti. Se il cavallo tende a andare in avanti, se io ho lo stick nella mano sinistra, posso portarlo quasi di fronte a lui. Oh sì, ok? Se io invece ho lo stick da quest'altra parte, non riesco a fare alla stessa maniera, perché dopo un po' il mio braccio è impedito, più oltre non va. Se per farlo andare oltre devo praticamente mandare il mio ombelico via dal cavallo, invece voglio che il mio ombelico, quindi il mio focus, sia direzionato verso il collo del cavallo, così, a questa maniera, perché io voglio spostare spalla, collo e testa del cavallo, quindi è molto più semplice per il cavallo seguire il mio focus, se mi posiziono correttamente. Lo so, queste sono cose banali per te, io te lo do proprio perché, però non è che te lo meriti. Ok, l'altra cosa invece che ho visto fare molte volte è quella di prendere lo stick a metà, così, ok? Allora, prendere lo stick a metà a questa maniera vi penalizza tantissimo, per il semplice motivo che a questa maniera non avete più uno stick lungo 1,10 m, ma l'avete lungo 50 cm e non vi serve più. Oltretutto è fastidioso perché ve lo battete da tutte le parti, e se lo agitate c'è anche questa coda qua che magari vi arriva a picchiare da qualche parte, o addosso al cavallo o addosso a voi. Quindi non fate mai questo errore. Questo perché volete spostare il cavallo così è sbagliato. Prendetelo tutto lo stick, o lo prendete in cima, ok, per bene, con il manico così, o lo prendete dalla parte opposta, ma è sempre o da una parte o dall'altra, mai a questa maniera, mai. E potrei continuare a lungo anche, perché di errori ce ne sono tanti, però questi sono importanti, quindi cercate di non farli. Non usate lo stick a questa maniera, cercate di usare lo stick nella mano giusta a seconda da che parte siete con il cavallo, e cercate di mettere pressione nei punti dove, con la punta dello stick sto parlando, in cui lo stick rimanga incastrato e che voi possiate andare a rilasciare solo ed esclusivamente quando il cavallo fa quello che, o almeno prova a fare quello che state chiedendo. Ok? Mi raccomando, fatemi sapere se il video vi è piaciuto, scrivetemi nei commenti se avete dei dubbi o se è stato chiara la mia spiegazione, e se volete supportare il canale avete due maniere. La prima è semplice, è gratuita: iscrivetevi al canale, perché YouTube tutte le volte mi dice che il 70% delle visualizzazioni dei nostri video arrivano da persone che non sono iscritte. Non vi costa nulla, basta che cliccate sul pulsante iscriviti, e a noi ci date veramente una grande mano, perché dà modo a YouTube di capire che il video è piaciuto e che il video è comunque importante, e quindi lo propone a tanta altra gente. È per quello che è importante che vi iscriviate. Se invece siete un assiduo frequentatore di questo canale, allora in quel caso lì potete anche, se volete, abbonarvi ed accedere a tutta una serie di video che sono riservati esclusivamente agli abbonati. Eros adesso sta cercando un punto dove rotolarsi, e io vi saluto e noi ci vediamo al prossimo video. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again.